Ciao a tutti e benvenuti in questa mia nuova lezione su Creo Parametric 11. Questa lezione sarà dedicata ad utenti di livello intermedio e parleremo del comando blend. Prima di iniziare, come al solito, vi chiedo sempre di iscrivervi al canale, attivare la campanellina. Iniziamo immediatamente a parlare di questo comando. Il comando blend lo troviamo sotto questo menu, non è un comando immediatamente visibile. È un comando sicuramente particolare che si utilizza in progettazioni dove le geometrie sono più complesse, più articolate. Mi viene da pensare chi progetta e modella rubinetti o chi fa anche oggetti di plastica, contenitori di plastica, eccetera, ma sicuramente può essere anche utilizzato in tanti altri settori. Cosa significa blend? Il blend è una funzionalità, questo termine lo troveremo spesso in tanti altri comandi, che consente di raccordare sezioni diverse con superfici o solidi. Per sezioni diverse intendo sezioni che hanno proprio delle geometrie diverse, che possono essere dei segmenti rettilinei, che possono essere delle curve di spline, degli archi di circonferenza. E in genere una funzione che presenta questo termine all'interno del suo nome è in grado di raccordare con un'unica superficie o un unico solido queste sezioni diverse. Quindi è diverso dal comando sweep che invece vi costringe a utilizzare un'unica sezione che corre lungo una o più curve. Col comando blend possiamo invece definire sezioni diverse che semplicemente sono poste su piani paralleli ad una certa distanza l'uno dall'altro. Quindi attiviamo il comando, clicchiamo immediatamente su definisci nel menu sezioni, che Creo 11 ci apre immediatamente perché è il menu dove dobbiamo andare a definire gli elementi di partenza e quindi fondamentali per iniziare a fare un blend. Quindi clicchiamo su definisci, scegliamo un piano di sketch e clicchiamo su sketch. Andiamo quindi a disegnare, direi, un rettangolo, quindi prendo come al solito un rettangolo centrale e disegno un rettangolo in questo modo. Ricordatevi che un rettangolo ha 4 vertici, 1, 2, 3, 4, non c'è neanche bisogno che li conto, e ricordatevi, anche se poi la potremmo comunque vedere, la posizione di questa freccia. Questa freccia è il punto iniziale della blend. Abbiamo definito la prima sezione, molto semplicemente confermiamo. A questo punto sparisce la sezione che abbiamo fatto, ma ci chiede di definire una distanza perché almeno gli serve una seconda sezione per poter completare un blend, che deve essere almeno fatto da 2 sezioni. Questa distanza sarà la distanza tra il primo piano di sketch e il secondo piano di sketch. Quindi premiamo il tasto sketch, ci rimettiamo nella vista in pianta e qui vediamo, possiamo andare a disegnare un cerchio che può essere anche non necessariamente centrato su questi assi di mezzeria, ma può essere anche leggermente spostato in questo modo. Però sappiate che se noi disegniamo un cerchio che non ha vertici, mentre la prima sezione, ovvero il rettangolo, ne ha 4, sicuramente se confermiamo lo sketch non ci darà un'anteprima, di conseguenza lui non sarà stato in grado di realizzare nessuna geometria. Lo possiamo anche vedere nella pratica. Confermiamo, non abbiamo nessuna anteprima. Io mi rendo conto, perché ho un po' più di esperienza, che c'è un errore e quindi clicco su modifica sketch oppure clicco su sketch. L'errore ve lo dico subito qual è. L'errore sta nel fatto che tutte le sezioni all'interno della blend devono avere lo stesso numero di vertici e voi vi chiederete ma il cerchio non ha vertici. Come faccio a definire dei vertici? In realtà c'è un piccolo trucco che è quello di dividere il cerchio col comando dividi in 4 archi di circonferenza concentrici e di conseguenza tangenti e con lo stesso raggio. Quindi prendo il comando dividi e inizio a fare una prima divisione qui, cliccando, una seconda divisione qui, un'altra qui e un'altra qui.
tasto centrale. Ovviamente poi posso fare questo lavoro con una maggiore precisione e una maggiore accuratezza, io adesso lo faccio in maniera molto veloce. Questo fa sì che lui sarà in grado di collegare il vertice della prima sezione, dove c'è la freccia, con il vertice della seconda sezione, dove c'è la freccia, e tutti gli altri di conseguenza. Quindi è anche importante la posizione della freccia, che io in realtà posso cambiare selezionando un secondo punto, premendo il tasto destro, e sotto strumenti feature gli posso dire punto iniziale. In questo modo lui collegherà il vertice con la freccia nella prima sezione al vertice con la freccia nella seconda sezione e tutti gli altri di conseguenza. Quindi avremo anche un effetto, che può essere voluto o meno, di torsione di questa blend, ma noi in questo caso non lo vogliamo, quindi riportiamo il punto iniziale qui e quindi ripetiamo questo passaggio, che comunque è importante saper gestire bene. Confermo anche questo sketch e noterete che abbiamo subito un'anteprima. Ovviamente in questa fase posso cambiare quelle che sono le quote più importanti, posso allargare o stringere, diciamo, questa sezione, posso spostare questo centro da una parte o dall'altra, finché ovviamente la geometria è possibile, ma posso continuare e aggiungere tutte le sezioni che voglio. Posso dirgli aggiungi, di nuovo cambio, aumento un po' questa distanza perché devo definire una terza sezione, quindi con un terzo piano che disterà di questo valore dal secondo piano, e premo sketch. Di nuovo mi metto qui, a questo punto disegno un rettangolo che sarà un po' sfalsato, quindi lo centro qui e lo disegno in questo modo qua. Confermo e a questo punto ho fatto questo tipo di discorso. Avrete notato che nella terza sezione sono stato attento anche a orientare il punto iniziale nel modo giusto, ma ripeto, io potrei anche avere la necessità di avere un effetto di torsione, quindi potrei definire il punto iniziale ogni volta sfalsato di una posizione dalla seconda, la terza, la quarta sezione e così via, in modo da avere effettivamente un effetto di torsione. Aggiungo un'ultima sezione. Potrei procedere all'infinito, ma non ha tanto senso. Di nuovo clicco su Sketch, oppure su Modifica Sketch è la stessa cosa. Vado su Sketch e addirittura io come sezione di una blend posso anche definire, soprattutto se è una sezione finale o iniziale probabilmente, non ci ho mai provato ma probabilmente è possibile, posso definire un punto. In questo modo lui farà convergere i 4 vertici della penultima sezione su questo punto. Confermo e quindi è una sorta di punta di cuneo con una forma molto particolare che possiamo anche allungare un pochino. Il blend è un comando che consente di fare solidi, superfici, tagli di superfici, solidi con spessore e tagli solidi con spessore, come tutti gli altri comandi che abbiamo visto fino a questo momento, come l'estrusione, come la rivoluzione, come lo sweep e così via. Altro aspetto che possiamo gestire, ad esempio in questo caso questo pallino giallo sulla prima sezione mi consente di imporgli un vincolo di perpendicolarità. Tangente non sarà possibile, ma la perpendicolarità in questo caso è possibile, in modo tale che le superfici che vengono create saranno normali al piano della prima sezione. Questo è un vincolo che possiamo dargli. Adesso lo rimetto sul libro. Altra cosa che possiamo gestire sotto opzioni è la possibilità di collegare le varie sezioni non con delle superfici levigate, quindi diciamo spline per intenderci, delle superfici libere, ma con delle superfici in realtà che vanno in linea retta da un vertice all'altro, quindi in questo modo. Confermiamo così vediamo meglio il risultato finale e quindi abbiamo ottenuto questa geometria qua. Però rifacendo blend
e andando di nuovo sotto opzioni posso dirgli nuovamente levigata e confermo. E quindi abbiamo due effetti nettamente diversi, sicuramente questo più bello, forse un po' più difficile da realizzare, forse realizzabile solo tramite stampo, l'altro un po' meno bello, forse un po' più facile da realizzare, neanche è detto molto. Quindi il comando di blend è questo, questa è la blend parallela, dove in sostanza tutte le sezioni che andiamo a inserire nella blend sono su piani paralleli. Esiste anche una blend rotazionale dove invece le sezioni sono su piani inclinati con degli angoli specifici. Poi andremo a vedere più avanti anche il blend di sweep ed altri comandi che contengono questo termine, quindi il termine blend. Ricordatevi sempre che se vogliamo fare una blend fatta bene, tutte le sezioni che inseriamo all'interno della blend devono avere lo stesso numero di vertici. Non si scappa da questo vincolo. L'unica possibilità di scappare e di allontanarsi da questo vincolo è quello di utilizzare come sezione finale o forse iniziale, non l'ho mai provata, ma provateci voi e fatemi sapere come va, quello di definire un punto dove andranno a convergere tutti i vertici della sezione precedente. Ok, vi abbraccio, ho concluso questo video e questo argomento per il momento e quindi vi saluto. Ciao a tutti!